Di dove siete? Di dove siete? Di là. Zone... Di là. Io sono di qua. Di dove siete? Zona Fermi tipo... non so una zona precisa da dirti se la conosci. Ma che mi dici? Zona tipo Corvetta. Io c'ho un grandissimo problema con due ragazzi che avevano le bici. Hanno picchiato mio cugino. E hanno rubato la bici. Chi è stato di voi due? Noi Chi è stato di voi? Chi è stato di voi due? È stato uno di voi due? Ditemi chi è stato. Oggi? No, in sti giorni, tipo 2 giorni allora fa. io sti giorni qua ero partito, quindi... non Allora c'è sei niente. stato tu allora. Ti stai dicendo, non sto scherzando, bro. Andiamo a risolvere questo problema. Andiamo a risolvere il problema. Ma non ho capito qual è il problema, qualcuno ha fatto? Hanno rubato la bici a mio cugino e l'hanno picchiato. Ma noi siamo nella bike life, non rubiamo la bici a no. nessun altro del nostro gruppo, quindi... Massimo le regaliamo. Infatti, Massimo Regalami una bici, dammi una bici. Dammi la non bici la mia, quella degli eventi. perché c'ho una voce nella mia testa che mi sta dicendo di toccarvi il cazzo. Posso? Per favore. Stai facendo un video. Sto facendo un prank.